Il poeta è un operaio, di Vladimir Majakowsky. Gridano al poeta, davanti a un tornio ti vorremmo vedere. Cosa sono i versi, parole inutili, certo che per lavorare fai il sordo. A noi, forse, il lavoro più di ogni altra occupazione sta a cuore. Sono anch'io una fabbrica, e se mi mancano le ciminiere, e, forse, senza di esse ci vuol ancora più coraggio. Lo so, voi non amate le frasi oziose. Quando tagliate del legno è per farne dei ciocchi. E noi, noi non siamo forse degli ebanisti? Il legno delle teste dure noi intagliamo. Certo, la pesca è cosa rispettabile. Tirare le reti, e nelle reti storioni, forse. Ma il lavoro del poeta non è da meno. È pesca d'uomini, non di pesci. Fatica enorme è bruciare agli altiforni, temprare i metalli sibilanti. Ma chi oserà chiamarci pigri? Noi limiamo i cervelli con la nostra lingua affilata. Chi è superiore? Il poeta o il tecnico che porta gli uomini a vantaggi pratici? Sono uguali. I cuori sono anche motori. L'anima è un'abile forza motrice. Siamo uguali. Compagni di una massa operaia, proletari di corpo e di spirito, soltanto uniti abbelliremo l'universo, l'avvieremo a tempo di marcia. Contro la marea di parole innalziamo una diga all'opera, al lavoro nuovo e vivo. E gli oziosi oratori, al mulino, ai mugnai, che l'acqua dei loro discorsi faccia girare le macine.